Previously on Brutalful Sposami Sigaretto No Tradito e ancora vivo In prigione Con lui Mai Chi è Alan? Chi c'è dentro il bagno? Ti avverto, sono armata! Che cazzo del cicastri? Ah, sei tu Bjorn Non hai mai tirato lo sciacquone Ho avuto paura che ci fosse un estraneo Vado io Ciao Rozzy Lo sai che ho un terribile segreto? Sì, sì Christine, lo sanno tutti Devo dirti una cosa importante Sono preoccupato per Bruzo Non si è presentato a Beer Storm Vaken Gods of Ragnarok Metal Festival Che è impossibile, cosa dici? Allora il mio era un sogno premonitore Vuoi dire che... Esatto, Bruzo mangiamello cattivo Ma io veramente volevo dire che... Esatto, c'è solo un modo per scoprire chi è il vero Bruzo Abbiamo bisogno di Bastardo, chi è il suo cane Christine, Bastardo che ha appena iniziato la tournée col suo gruppo Ora si trova in Lappogna, al Babbo Metallofest Allora dovremmo raggiungerlo Augurami buona fortuna Bjorn Ecco qui Christine, erano gli ultimi due biglietti rimasti Presto, il gruppo di Bastardo sta per cominciare Sei stato grande Bastardo I tuoi testi mi hanno cambiato la vita Ciao Bastardo Vieni qui, bravo lo mio cucciolone Chi c'è, chi c'è Ascoltami Bastardo Deve annullare la tournée e venire con noi Bruzo mangiamello cattivo Lo ha detto Rozi Ma io veramente volevo dire che... Esatto, solo tu puoi smascherarlo No, quando?